Grande spettacolo in occasione della piccola rube di Casal Guidi, la corsa riservata alla categoria allievi e dedicata all'indimenticabile Franco Ballerini, a nove anni dalla sua scomparsa. Al Via, in una gara emozionante, ricca di colpi di scena e piena di insidie, grazie ad un percorso misto fatto di tratti in sterrato, di passaggi nei boschi e di un finale in pista, si sono presentati in 108, con una squadra proveniente dalla Danimarca. Alla fine a vincere è stato il sedicenne veneto Giacomo Fraccaro della Postumia 73, che sul traguardo ha avuto la meglio in una volata ristretta dell'Emiliano Federico Biagini, della Polisportiva Cooperatori Reggio Emilia, e del danese Gustav Guang. La prova è stata ottimamente organizzata dalla Polisportiva Mille Luci. Una volata serratissima, non hai mollato e sei riuscito a vincere. Sì, allora sono caduto al fine delle serre e sono scivolato, sull'ultima curva ho avuto il mio compagno e mi ha portato dentro grazie a lui. Poi devo ringraziare anche l'altro mio compagno, Crosato, che è stato bravo a lavorare in tutta la gara. E poi qua in volata siamo riusciti a riprendere il gruppo, i Fugitivi, a un chilometro e mezzo o due dall'arrivo. E alla fine sapevo che dovevo entrare solo secondo o terzo e siccome ho un buon spunto veloce, questo lo so, e ho ottenuto fino alla fine, infatti in fondo sono anche caduto. Un po' di delusione sul volto di Federico Biagini, seconda posizione per lui, però un po' di una gara prestigiosa è sempre bello. Sì, sicuramente è sempre bello. Ieri in una clonoscolata ho fatto un altro secondo, quindi oggi speravo di arrivare primo per non continuare questa serie di secondi posti, però sono comunque felice in questa gara importante, dietro un ragazzo molto forte, è andata così la gara, non ho avuto problemi per fortuna di forature e sono comunque felice. Gustav Vanga, terza posizione per te, sei contento? Sì, sono contento, è stata una corsa davvero dura, ho anche forato la ruota davanti, quindi ho dovuto inseguire, ho fatto una corsa davvero dura, ma sono contento. Conoscevi Franco Ballerini? Sì, giusto un po' lo conoscevo, ma non so bene cosa ha fatto. Non so bene, non so bene, non so bene, non so bene. Non so bene, non so bene.